14ª giornata del girone di andata di promozione A. Al San Carlo di Genova Voltri ci sono in palio 3 punti importantissimi. La Voltrese vuole riscattarsi dell'1-1 contro la Carcarese, mentre il Cogoleto non vuole assolutamente perdere l'occasione di rimanere in zona playoff e accorciare le distanze con la capolista sestrese. Passano solo 6 minuti dal fischio dell'arbitro ed è subito Cogoleto con Icardi che tenta di sorprendere Ivaldi con un tiro dalla distanza, ma la palla supera di poco la traversa. Arriviamo al 25esimo minuto, ingenuo fallo di Lavagetto su Balestrino nel vertice destro dell'area. L'arbitro non ha dubbi e assegna il penalty. Sul dischetto si posiziona Cardillo, appena tornato dopo un lungo stop, che con un preciso tiro di piatto non sbaglia e insacca nei pressi dell'angolino basso. Passano 10 minuti e il Cogoleto prova a ristabilire il risultato con una rimessa lunga di Lavagetto per Ceccarelli. La punta Amaranto tenta la diagonale ma Ivaldi para facilmente. Poco prima dell'intervallo Macciò prova l'azione personale dal limite ma con il suo destro non inquadra bene la porta. Con il montaggio di Andrea Giannotti arriviamo al secondo tempo, più precisamente al 6° minuto. Scatto sulla fascia destra di Aloisio che mette in mezzo e trova la testa di Balestrino, incornata del giallo-blu, e ottima uscita di Traverso che smanaccia e fa sfumare l'azione. 15° minuto, Balestrino si intende perfettamente con Balla, la sfera che parte dalla fascia viene agganciata dall'attaccante in area, ma Traverso non si fa cogliere impreparato e riesce a respingere bene. Punizione dalla tre quarti centrale, battuta da Guerrieri che scavalca la barriera e dà l'illusione del gol, ma la palla in verità esce. Brividi nell'area blugranata con un insidioso Cardillo che si fa beffa della difesa e mette a sedere Traverso, ma la conclusione del giocatore si fa attendere troppo e il passaggio a Balestrino è tardivo, l'azione sfuma. 41esimo minuto del secondo tempo, fallo in area ai danni di Barbaro, la panchina ospite esplode e recrimina il calcio di rigore, ma l'arbitro non vuole sentire ragioni e fa riprendere il gioco con una rimessa dal fondo. Poco prima del triplice fischio, brutto errore difensivo in fase avanzata che permette a Cardillo di rubare palla agevolmente e dopo uno scatto sulla fascia di realizzare una diagonale che supera, seppur di poco, la traversa. La Voltrese riesce nell'impresa e blocca con un secco 1-0 il Cogoleto. I ragazzi di mister Mazzocchi però non si vogliono perdere d'animo e dopo un'attenta analisi degli errori commessi in questa giornata si preparano per la sfida casalinga contro la Virtus Estri.